Meno mai, bravo! Il cuore di poterà! Come si può fare? E tu mi vado a capire? No, non dovete dire il cuore di ci passiamo. Non crede di perché! Non è cosa giuro, non la sai cosa stai. Non dimenticate il pallone! Passano, passano! Bravo! Il nego è passato! Il nego è passato! Non stiamo ancora qua! Non è lo stesso, il nego è passato! Il nego è passato! Il nego è passato! Allora... No, non c'è un soldi senza rispondere. Il nego è sufficiente! Il nego è passato! Vitero che vizzerà! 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 Vitero che vizzerà!